guardalo la scoglione veramente no dai raga easy via abbiamo il pump no raga raga ma non è gestibile raga raga ma che c***a allora siamo in 50 andiamo da peter ancora guarda prima c'è questo da andare a prendere raga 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 fortnite 38 miliardi di fatturato alla consola a chiuderà alla consola a chiuderà alla consola a chiuderà questa notte voglio vedervi volare perché se volate non vi schiantate ho visto un cavaliere ma non aveva il cavallo ma non aveva il cavallo non poteva volare allora gli ho detto vieni cavaliere vieni con me che ti faccio danzare a chiuderà No, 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 no. Questa notte non voglio che finisca mai. Insieme a voi andremo in cielo e una volta saliti cadremo giù, ma non ci faremo del male perché siamo tutti insieme, tutti insieme! Abbracciati, in un'unica bolgia, i tuoi occhi sono pari abbaglianti per me che ti ho davanti. Bambolina! Bambolina sono andato al mare ed ero sulla spiaggia che mi godevo la giornata ma ad un certo punto mi è venuta voglia di ballare allora ho preso il registratore e ho messo su un pezzo che faceva più o meno così più o meno così bambolina bambolina siamo l'armata in questa notte siamo l'armata che non dorme siamo l'armata in questa notte siamo l'armata che non vuole dormire mi stanno sparando è meglio che scappo oh com'è bello andare in giro la usiamo franchino bambolina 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 fra franchino fra franchino franquino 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 Franchino, Franchino, non è finita, non è finita, volete che finisca? Se no non è finita. E allora tutti insieme, per l'ultimo giro, per l'ultima corsa della notte, prima che salga il sole, per l'ultima corsa della notte! Bollina, bam, bollina. E allora andiamo verso la fine della festa. Ma noi non vogliamo che finisca la festa. Bollina. Bollina, lina, bam, bollina. Bollina, bollina, lina, lam, bollina. Alberto, sottolineatura, stasi, sottolineatura, tre mesi. Ciao Alberto. Come ti senti Alberto? Sei anche tu dei nostri Alberto? Non è ancora finita. Vediamo, Alberto, se allora sei dei nostri. Riscaldati le gambe. Prepara la tua testa. E vieni qui con noi, che è iniziata la festa. Albertino, al, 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 bertino, tino, al, bertino, al, bertino, ino, bam, bollina. E vieni qui con noi, che è iniziata la festa. Siamo alla fine. Sempre un piacere, Xiudelone, non vedo l'ora di vederla con il gruppo dal vivo. Siamo alla fine. Merda. Grazie. Grazie.